Bentornati dopo questa breve pausa caffè, una pausa che ci ha consentito di sistemarci un po' qui in studio per dare spazio a un grande artista che è un musicista, un compositore, un interprete. È con grande piacere che accogliamo in questa edizione di Mille Voci il nostro Franco Fasano. Ciao Daphne, ciao a tutti. Ciao. Io ho avuto il piacere di conoscerti in questa occasione, ma so che tu già hai partecipato ad altre edizioni di Mille Voci. Quest'anno io festeggio il 10° anno perché sono venuto la prima volta nel 2011 e devo dire che con Gianni ci siamo sempre trovati perché difendiamo tutte e due un certo modo di scrivere la musica in modo melodico, no? Le mode cambiano così, però questo modo di sentire la musica e io di scriverla non è che la trovi da tutte le trasmissioni, no? Perché Mille Voci è uno dei posti dove a me piace andare. Grazie Franco, questa è una bella cosa che dici sulla trasmissione ed è anche vera perché è una delle pochissime ormai rimaste che tra l'altro fa della buona musica italiana. Hanno portato il pianoforte vero. Capito, questa è stata proprio una decisione del turco che ha detto Franco deve suonare con un bel pianoforte perché tu sei un bravissimo musicista. Con cosa ci allieti? Guarda, quando sono venuto qui qualche anno fa, avevo cantato questa canzone che avevo portato a un Sanremo nel 1989, pensa. E allora mi riattacco a questa, bene. Ok? Con enorme piacere vi lascio in compagnia di Franco Fasano. L'inquietudine è una scia dove nuoti sempre tu, la corrente è troppo forte e tu non ti fermi più, la tua rotta hai scelto già verso l'idiosincrasia, per le cose più normali, anche per me, se tu seguissi la teoria della regolarità, ti raggiungerei attraverso tutte le difficoltà e se poi istintivamente ritrovassi l'armonia, ne guadagnerebbe il mondo, non solo noi. Ma dimmi dove sei, così ogni tanto mi oriento. E dimmi come mai da me ti stai nascondendo la tua fragilità, la scopro e poi la difendo e quel giorno non mi perderai più. E dimmi sì o no, se è vero che ti appartengo, se stare insieme a me ancora un suo fondamento, no. Ma ora che noi siamo qui, trova un posto all'allegria, chiudi tutte le finestre per non farla andare via. Perdoniamoci le volte che non siamo stati noi, quando c'erano le lotte dei tuoi sogni contro i miei. Ma dimmi dove sei, così ogni tanto mi oriento. Se non ti incontrerò, ti cercherò tutto il tempo. Se mi sorriderai, ritroverò l'entusiasmo e quel giorno non mi perderai più. E quel giorno non ti perderò più. Grazie. Franco Fasano! Grazie Daphne. Franco Fasano a Mille Voci, grazie! Ciao.
Avremo il piacere di riascoltarti in qualche altra occasione in questa edizione. Torna a trovarci, Franco, perché hai creato veramente un'atmosfera poetica, quindi Grazie, ti aspetto. Mi sta venendo un'idea, ma te lo dirò alla prossima puntata. Va bene, allora dopo ne parliamo. Grazie Franco, grazie.